Adesso è iniziata la salita per andare al gioco medio La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco La scuola è iniziata la salita per andare al gioco Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.